il giappone ci adora ciao vedi ciao vi è qua italia italia forza italia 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 villan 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 miss what are you from ok and you okay villan miss italiana ciao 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 visto raga questa questo è l'italia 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 ragazzi viene riconosciuta ovunque l'italia viene apprezzata ovunque noi siamo il popolo che porta questo porta l'allegria porta l'aiuto porta la felicità noi abbiamo dato tutto al nn ragazzi